You ass! Come here, ass! Fuck! È arrivata Michela a Milano, una serie stereotipata sui milanesi, dove Michela è una ciociola qualsiasi che pensa che la cosa più bella di Milano sia trovare Roma e che vuole piacere a tutti i quasi milanesi, ma non fa altro che rompere le cotoche pietrici. Michela a Milano, cogliete tutti i difetti dei romani di milanesi in questa serie assolutamente non di parte, ma per favore non mi offendete se non mi vengono gli attacchi di panico la notte. Noi siamo in pausa e il pranzo non è ancora arrivato. Sta buono, capo, che mo ve faccio sognare. Dreams, dato che il cliente è importante, un clientone, ho prenotato un tavolo in osteria. Com'è che dite voi? Cotolettina, risottino, tac! Cos'è che hai fatto? Ma sì, ma che potevo fare? Oh, qua non ce l'avete la gricia, ma sai quanti contratti ci siamo chiusi a Roma? Che gricia, pure la presa di Cartagine ci siamo fatto. Cosa stai dicendo? Ma su, che quando scendete a Roma va la magnate sempre. Oh, mi raccomando, col guanciale, no con la pancetta. Senti quanto è buono, quanto ossigeno. Forse non ci siamo capiti, noi non abbiamo tanto tempo da perdere in osteria, ok? Hai 10 minuti per farci trovare il pranzo in sala riunioni, oppure te ne torni in Africa, eh? Ma come in Africa? Allora, e mo che mi invento? Sabrina Ferilli, pensaci a te. Oh, voi che vi state a mangiare? Tofu. Ok. Aria. Ho capito, ma qua il cliente va trattato bene. Scusate, fatemi capire, voi non ce l'avete la cosa più bella del mondo che c'avevamo solo noi a Roma? Solo noi, i supplì. Cos'è? Una di quelle robe nuove tipo Giappo Fusion? Oh, ma che me sta a cazzarà? I supplì! Michela, a Milano i supplì non esistono. E manca la pizza bianca. Oh, ma sei da parrocchia mia. Shh. Siri, cercami carboidrati a Milano. Non ho capito, Michela. Carboidrati a Milano. Nessuna presenza di carboidrati nella città di Milano. Ma che è? Non ci sto a capire niente. Poi perché sono quattro? Che ce devono fare con quattro cestini? Già da subito a Milano mi trovai davanti a sfide troppo difficili, troppo grandi, che avrebbero reso impervio il mio viaggio in questa città.